Giulia di Giampaolo Pescara È arrivato il coronavirus Il coronavirus è arrivato E il mondo si è fermato Tutti a casa stanno A causa di questo brutto malanno Il tempo scorre lento, lento C'è anche un grande capovolgimento Manca la libertà Ma è tornata la semplicità Con le mascherine si va in processione A fare la spesa con attenzione La vicinanza si misura con la distanza Il coronavirus è arrivato Tutto il mondo ha contagiato Dopo il suo passaggio appestato C'è la speranza che il mondo Ne uscirà migliorato Ehi Vado via da una strada che non ho Ma non fermate la mia rabbia da gitano Ehi Con i sogni che ho raccolto adesso Non dite mi di chiedere di meno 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 Grazie.